sindacato, a tutti coloro che stanno soffrendo in questa fase dove stanno terminando gli ammortizzatori sociali e dove la Regione sta provando a fare la propria parte. L'abbiamo fatto insieme a Simone quello che possiamo fare in questa fase garantendo appunto gli ammortizzatori sociali. Adesso è la fase di rilanciare sulla vendita di questa azienda da parte del curatore, serve secondo me un nuovo bando, serve la possibilità di vedere se finalmente arriva un investitore, un imprenditore, alleggerendo un po' le maglie anche regolamentari del bando che fu fatto l'altra volta per consentire il più possibile l'ingresso di un'impresa. Più che nell'affitto di un'azienda serve un imprenditore che inizia a fare l'imprenditore. Le opportunità ci sono, il calore c'è, le grandi opportunità sono nette e si augura la nostra vicinanza appunto di dare un contributo importante a questa risoluzione di questo problema. Questa è una zona di crisi, non c'è soltanto la crisi di Falamiata, c'è anche Rivart, c'è tutta una crisi che va nella Miata, da un lato qualche investimento sta partendo rispetto al rifacimento sui ponti, delle strade che ma ancora non è sufficiente rispetto all'impegno che noi comunque come Regione abbiamo messo le risorse, la classificazione da parte della Regione Toscana come zona di crisi dimostra questa attenzione. Vuol dire che da ora in avanti tutti i lavori socialmente utili che si potranno attivare su questa terra avranno una priorità per la Regione Toscana e considerare la zona di crisi Lamiata dopo Piombino e Livorno è una centralità e abbiamo riportato la Lamiata al centro diciamo, dell'attenzione regionale rispetto alle problematiche. Questo consentirà degli investimenti a fondo perduto per chi vuole fare imprese e consentirà lavori socialmente utili per tutti quei lavoratori che magari avventizi o altri che non hanno opportunità di avere ammortizzatori sociali magari sono molti mesi che non riscuotono o che non riescono a lavorare. Qui bisogna che gli enti locali del territorio si attrezzino e producano una progettualità per consentire a queste persone di fare dei lavori utili alla comunità. Finalmente arriveranno 13 milioni di euro ad Abbaia di San Salvatore? Sì, i soldi già ci sono, erano fermi dal 2006, uno stanziamento che però non riusciva a essere speso per la bonifica mineraria che è un progetto atteso dove questa amministrazione comunale, dove il sindaco, il vice sindaco, le forze politiche, tutta la giunta si sono attivati perché si potessero sbloccare e far partire questi lavori. Grazie al mio impegno, ma come anche agli altri, delle istituzioni locali e degli altri cariche istituzionali regionali e nazionali delle forze politiche, finalmente il governo e il Parlamento ha recepito questa nostra istanza, ho avuto modo di parlarne personalmente con la Presidenza del Consiglio dei Ministri e finalmente nell'arco di questi 2 anni, da quando a me sono stato interessato a questa questione, la soddisfazione è che finalmente c'è lo spazio finanziario per far partire questi lavori. Adesso serve velocemente fare la progettazione, arrivare a livello definitivo esecutivo quanto prima per poi riuscire a mettere la bonifica nelle condizioni di salvaguardare questo territorio. Dall'altro c'è un aspetto di carattere ambientale ma nello stesso tempo in un momento di crisi economica come quello che stiamo vivendo, soprattutto su questa terra, la possibilità di dare lavoro in maniera importante perché 13 milioni di euro di investimento che partono, se gestiti bene, possono produrre su questa terra anche una ricaduta di carattere occupazionale. Quindi da vedere non soltanto in termini ambientali, non soltanto in termini di bonifica ma anche in termini di lavoro, di investimento e di opere pubbliche e quindi si spera che da fine anno, a inizio dell'anno prossimo possano partire questi lavori.